Sei al mare? In questo video tutorial animiamo i nostri disegni sfruttando la tecnica rotoscopio. Mi servirà Procreate e una GIF animata. Andiamo subito a prenderla. Vado sul sito giphy.com e cerco il soggetto che mi piacerebbe disegnare, ricalcare, da tenere sotto come traccia. Nel caso del guerriero ho cercato Conan, ossia il giovanissimo Arnold Schwarzenegger. Clicco sulla GIF, tengo premuto e scelgo Aggiungi a foto. Eccola qua, nella galleria. Ci clicco sopra e la invio a Procreate, che a sua volta la importerà come file nella propria galleria, considerandola un progetto. Quando lancerai Procreate ti apparirà la schermata di importazione e quando apri il file puoi vedere che ha già scorporato nella timeline tutti i singoli fotogrammi che compongono questa GIF animata. Un consiglio: attenzione a non scegliere GIF troppo lunghe perché puoi inserire al massimo 250 frame o livelli. Ecco, lo sapevo che c'era la fregatura. Quindi se la GIF che scegli, per esempio, è composta da 300 fotogrammi, gli ultimi 50 non appariranno, l'animazione verrà tagliata. Una volta ottenuta la timeline, l'obiettivo è disegnare tutti i fotogrammi che andranno a comporre la tua animazione. Per ogni corrispondente frame della GIF dovrai costruire un livello superiore in cui disegnare ex novo il soggetto. Il livello sottostante lo potrai considerare come se fosse la tua reference. Quindi per ogni fotogramma un livello di disegno e così via, per tutta l'animazione. Il lavoro consisterà in questo: per tutti i fotogrammi, nuovo livello e dopo aver scelto il pennello e il colore, disegnare. Ok, risolviamo subito il piccolo ostacolo della bassa risoluzione tipica delle GIF. Come puoi vedere, la pennellata non è nitida, ma pixellata. Questo dipende dalla tavola da disegno, che ha preso le impostazioni della GIF importata. Il formato GIF è un formato per il web, quindi in bassa risoluzione. Per risolvere questo problema andiamo ad impostare le dimensioni della tavola da disegno. Vado in Azioni, Ritaglia e ridimensiona, diciamo 800 x 450 pixel. Puoi modificare la tavola a mano oppure inserire il valore che vuoi con precisione in Impostazioni. Scrivo 800 pixel di base per 450 di altezza. Ho scelto un valore di pixel che interessa a me per questo specifico caso. In linea generale ti consiglio dimensioni standard o comunque di valutare prima la risoluzione adatta per il tuo progetto. Ok, la pennellata ora va bene, adesso devo selezionare tutti i fotogrammi e ingrandirli per quanto grande è la tavola. Seleziono tutti i livelli sfiorandoli e trascinandoli verso destra. Li faccio diventare tutti azzurri. Non esiste un modo più veloce? Sto sudando. Dopodiché vado a scalare in maniera uniforme tutti i frame. E ora cominciamo, armiamoci di pazienza e disegniamo tutti i fotogrammi dell'animazione. Tolgo però prima la visibilità da tutti i livelli, tenendo premuto sulla spunta del livello sul quale devo disegnare. Attivo il livello superiore che è vuoto e scelgo il pennello, in base allo stile che più mi piace. Il lavoro può apparire piuttosto semplice e per certi aspetti lo è, perché avere i fotogrammi di riferimento non è cosa da poco rispetto, per esempio, a disegnare da zero. C'è anche da dire però che le GIF che scaricherai non sempre saranno piene di dettagli e allora dobbiamo comunque essere bravi noi a disegnare anche quello che non si vede. Quindi avere una buona mano allenata aiuta tantissimo, come aiuta tantissimo saper osservare. Sono due cose che vanno sempre di pari passo. Ho cambiato soggetto, ma il lavoro è sempre lo stesso, che ripeto, nel livello sottostante ho il fotogramma originale e nel livello superiore disegno. Diciamo che a disegnare tutti questi fotogrammi la mano si scioglie per forza.
Vedi, al momento ho 2 fotogrammi, ho disegnato solo 2 fotogrammi e posso già vedere un accenno di movimento. Ma parliamo ora dell'Onion Skin, vediamo come ci aiuta a tenere traccia dei nostri disegni. Ti faccio un esempio semplice, una pallina che rimbalza. Attivando la funzione Onion Skin nella timeline posso vedere ciò che ho nel livello prima e dopo. Il numero di Onion Skin, letteralmente buccia di cipolla, mi imposta quanti di questi livelli io voglia vedere. In questo momento ho inserito 1 nell'Onion Skin, quindi vedrò il fotogramma sul quale sto lavorando e 1 prima e 1 dopo. Aumentando i passaggi di Onion Skin, ecco che posso vedere in trasparenza tutti i fotogrammi dell'animazione. Per disegnare con la tecnica del rotoscopio preferisco tenere un passaggio di Onion Skin per non avere confusione. Valuterai tu che cosa sia meglio per il tuo progetto. In conclusione, una volta disegnati tutti i livelli di tutti i fotogrammi, ecco che posso buttare i fotogrammi originali, le foto per intenderci, della GIF animata e tenermi solo i disegni. Quindi seleziono tutti i fotogrammi della GIF animata e li elimino. Sì, ma ci sarà un modo per fare prima? Che qualcuno lo dica, per favore. Sono pronta. Nella timeline imposto la funzione ping pong, così l'animazione andrà di continuo avanti e indietro e mi darà l'illusione di una GIF animata infinita o di un video animato infinito. Solo 2 cose e poi vediamo come esportare un video o una GIF animata. Proprio un'ultimissima cosa, allora ho la possibilità di inserire 2 livelli fissi, fermi, immobili, uno sfondo oppure un primo piano. In questo caso nello sfondo ho inserito il logo e nel primo piano invece la firma, giusto per far vedere che è la possibilità di costruire dei piani che saranno fermi per tutta l'animazione, molto comodi, molto utili. E adesso, dopo tutta questa fatica, esportiamo prima un video e poi una GIF. Vado in azioni, condividi. Scelgo MP4. Ho la possibilità di inserire la frequenza dei fotogrammi che, semplificando molto il concetto, corrisponde alla velocità di scorrimento della tua animazione. Banalmente, più fotogrammi, più velocità, meno fotogrammi, meno velocità. Dopodiché esporta e deciderai dove inviare il tuo fantastico video. Anche nel caso tu scelga di esportare una GIF animata, avrai sempre la possibilità di inserire i fotogrammi per secondo. Qui si aprirebbe un capitolo che ti consiglierei di approfondire nel caso ti piaccia animare in maniera professionale. Al momento ricordiamoci, più fotogrammi, più velocità, meno fotogrammi, meno velocità. Bene, fammi sapere se sfrutterai questa tecnica del rotoscopio e se ti interessa approfondire il discorso dell'animazione. Sì, l'animazione turistica. Sono tutti in vacanza, mica come te. Ciao!